Quella che state per conoscere è la storia di un giovane russo, lo studente Kirilo Sidorovich Razumov. È lui l'autore di questo, come chiamarlo, diario, confessione. Le vicende vissute dal giovane Razumov sono tali da rafforzarmi nella convinzione che quanto accade in Russia non è comprensibile a noi occidentali. Nemmeno a uno come me, che sebbene inglese ho vissuto in Russia e tuttora frequento qui a Ginevra l'ambiente russo. Di certo, questo è un documento così sconcertante che mi chiedo perché il giovane Razumov non l'abbia distrutto. L'inizio di questo diario risale a 3 anni fa. Il giovane Razumov frequentava l'ultimo anno di legge presso l'Università di San Pietroburgo. Tra poco ci faranno servire messa. Se davi l'esame di teologia con me ti levavi il pensiero. Ma che c'entra teologia con la facoltà di legge? Invece hanno reso obbligatorio pure la frequenza alle lezioni. E tu aspettavi che togliessero l'esame? Dopo che quei 30 sono finiti sotto le grinfie della polizia, io non me l'aspetto più. Chi ci comanda sta proprio fuori dalla realtà. Ma questa è la nostra realtà. Sono guai a non tenerne conto. Razumov? Ah, eccolo scegli. Ecco la fenomenologia dello spirito. Ed ecco qua il ritratto. Sono solo 3. Manca il Nicola Spedalieri. Nicola Spedalieri, sei pazzo? Quel libro non si può dare in lettura. Scusa. La relazione per il tuo professore è pronta. Lo sapevo, Razumov, di poter contare su di te. Io non devo vivere in una soffitta con 2 operai come sei tu. Se non potessi nemmeno studiare come voglio, non lo so cosa fare. A me non resterebbe che tornare al villaggio. Ma mio padre, ma sai cosa vuol dire? Non posso sapere.